La cassata siciliana. Ed eccoci qua al nostro appuntamento goloso. Oggi vi presento la cassata siciliana. La prima cosa, procuratevi ricotta di pecora. La mettete a sgocciolare per almeno 12 ore in frigorifero, per come state vedendo in video. Dopodiché andatevi a fare un buon pan di Spagna. Non sto qui a farvi il video del pan di Spagna, se non ne vediamo ci sono 7 ore i video, è un po' essere. Se non sapete fare il pan di Spagna, in descrizione vi lascio il link che vi proietterà direttamente in un video, spiego passo passo come fare un buon pan di Spagna. Fatto il pan di Spagna lo facciamo raffreddare e poi possiamo continuare. Adesso andiamo a preparare lo zucchero fondente. Lo zucchero fondente è quella glassa tipica della cassata siciliana che viene appunto messa sopra per definire appunto la cassata. Occorrono dello zucchero semolato, tegamino con fondo alto, glucosio, acqua, termometro e un fornello. Quindi io adesso inserisco acqua e glucosio, porto sul fuoco molto basso e con un termometro arrivo alla temperatura di 115 gradi, ma state bene attenti perché se non avete il termometro, quando sarà arrivato a temperatura vi farò vedere il trucchetto per poter capire che lo zucchero è pronto. Zucchero, acqua e glucosio. Fuoco al minimo, alla temperatura che vi dicevo. E come sempre la lista degli ingredienti con la grammatura la trovate giù in descrizione. E se il video vi sta piacendo, invito tutti quanti a lasciare un like e a condividere nei vostri social in maniera tale da far crescere la pagina. E io, come sempre, non potrò che ringraziarvi. Vi aspetto nei commenti per poter discutere e dibattere di questa meravigliosa cassata siciliana. E adesso continuiamo la ricetta. Ok, raggiunti i 115 gradi, se non avete il termometro, mettete un po' di zucchero tra indice e pollice, tirate su, se si forma il filino lo zucchero è pronto. Ok, raggiunta la temperatura lo mettiamo all'interno di una planetaria con la foglia, velocità minima e facciamolo raffreddare. È diventato bianco e cremoso. Adesso lo faccio vedere meglio il risultato bianco. Lo trasferiamo su un ripiano da lavoro, vedete, molto elastico. Andiamo a stemperare ancora un po', facendo calare un po' la temperatura. Questo lo prendiamo e lo possiamo conservare. Benissimo, come vedete, ricotta ben sgocciolata la inserite all'interno di un contenitore e potete procedere in due modi, scegliete voi in base ai vostri gusti. Il primo, raffinarla. Ma come la potete raffinare? Semplicemente passandola a un passaverdura con dei fori medi. La inserite all'interno, la passate e avrete una ricotta molto più liscia e setosa. Siccome a me personalmente piace un po' la ricotta grezza e granulosa, la lascerò così, per cui adesso inserisco lo zucchero e comincio con una frusta e inserisco adesso le gocce di cioccolato. E non più con la frusta, ma con una spatola, mi vado bene ad amalgamare. Condita la nostra ricotta, adesso vi do una chicca. Se inserite lo zucchero all'interno di una ricotta, anche se ben asciutta, vi accorgerete che tenderà ad ammorbidire. L'effetto, quello desiderato, è quello di avere una ricotta bella turgida, bella tanta, come diciamo un Palermo. Il sistema è bello e che è pronto. La prendete così per com'è, la trasferite in frigorifero per almeno un paio d'ore. La bassa temperatura del frigorifero ricompatterà la ricotta, quindi dopo un paio d'ore sarà pronta per essere installata. La ricotta è in frigorifero e continuiamo la ricetta. Ricotta in frigorifero, passiamo adesso alla lavorazione del pan. Un disco. Lo spessore del disco non deve essere oltre il mezzo centimetro, altrimenti diventa eccessivamente ricca di pan di Spagna. La cassata ricca di pan di Spagna, secondo me, non è il massimo della vita. Quindi procuratevi un coltello, io che ne ho bisogno, l'occhio bionico, lo vado ad inforcare e comincio a ricavarne delicatamente un disco. Ed ecco qua il nostro disco di pan di Spagna. Mettiamo giù, pressiamo e diamo una forma così perfetta in base alla circonferenza che abbiamo nella nostra teglia. Andiamo a rifilare e la teniamo da parte. Cospargiamo il ripiano di zucchero a velo, mettiamo su la nostra pasta di mandorla e la spianiamo delicatamente. Dobbiamo ricavare una bella lingua spessa 3-4 mm. E con un coltello otteniamo tanti piccoli rettangoli tutti quanti uguali. Stessa identica cosa con il pan di Spagna. Prendiamo un campioncino a misura e andiamo a tagliare tanti piccoli rettangoli. Adesso non dobbiamo fare altro che comporre il rivestimento dello stampo. La prima fetta di pan di Spagna l'abbiamo inserita, facciamo i bordi. I bordi vanno ad intervallare con una fettina di pasta di mandorla e uno di pan di Spagna. Ma siccome io non amo moltissimo la pasta di mandorle, farò ogni pasta di mandorle 2 di pan di Spagna. Iniziamo con un pezzettino di
pasta di mandorle e, come vi dicevo, vado ad inserire 2 di pan di spagna, molto compatti, belli stretti stretti. Il rivestimento è stato inserito e adesso, prima di mettere all'interno la crema di ricotta, mi vado a rifilare i bordi col coltello e li porto alla stessa altezza del bordo paillette. Ed ecco qua. Pezzettini li mettiamo da parte perché adesso serviranno, vi faccio vedere a cosa. Usciamo la crema di ricotta dal frigorifero, vedete come si è compattata? E iniziamo a metterla dai bordi. Questo ci aiuterà a compattare ancora di più la nostra cassata. Fisserà i bordi tra loro e non avremo problemi per sformare. Possiamo andare alla parte centrale. Una volta abbiamo livellato il tutto, le briciole che erano rimaste le andiamo a mettere come fondo della cassata. Prendiamo il sottotorta, lo centriamo, lo mettiamo sopra, facciamo una piccola pressione. Lo andiamo a fare riposare in frigorifero almeno un'oretta. Dopo che la cassata riposa in frigorifero, prepariamo la velata. Perché in palermitana la copertura della cassata si chiama velata, perché appunto è un velo sottilissimo di questo zucchero fondente, semplicemente mettendolo in un tegame e facendolo sciogliere a bagnomaria. Inserisco il cucchiaio di acqua, accendo il fuoco al minimo e lo faccio sciogliere. Adesso la vado a sformare e poi inserirò la glassa di zucchero, il nostro zucchero fondente. Eccolo qua. Adesso sformo e va a fazzo a velata. E voilà, ecco qua. Ed eccoci qua, messa la velata, devo dire la verità, devo ammettere che non sono poi così bravo a mettere velate nelle cassate, dovrò esercitarmi parecchio, però poi alla fine il risultato finale sarà comunque una cassata buonissima e anche bella. Bella perché sarà data poi dal suo famoso decoro. Io inizio subito mettendo al centro un mandarino candito e poi tutti gli altri elementi attorno. Voi ovviamente andatela a decorare a gusto vostro. Subito dopo il mandarino metto ai bordi del cedro candito, poi dispongo la mia zuccata così a petalo, inserisco arancia candita e pere candite e in ultimo le ciliegine rosse. Ed ecco qua il mio modo di andare a decorare la cassata e devo dire la verità, a me piace anche parecchio. E voi che ne dite? Scrivetelo tra i commenti. Beh,